Thank you.
Ma che cazzo che sto? Mi dico che vieni oh! Mi dico che vieni caro, sì! Non lo vogliaci come Maestro Timone, Mago Chavo!
Ecco, fratelli e sorelle, portiamo a coronamento questa meravigliosa giornata del 1° maggio. Siete sicuramente molto stanchi ma soddisfatti, si vede dal vostro volto, felici, contenti di aver vissuto questa tradizione dopo questi anni di assenza. Siamo tutti contenti di stare qui su questo piazzale, di rivolgere lo sguardo verso la miracolosa immagine di Maria che veneriamo qui in questo santuario da ben 4 secoli. Si apre proprio col sabato dei fuochi di quest'anno, il 4° centenario della erezione di questo piccolo santuario e quindi anche del culto della Madonna in questa immagine e in questa storia di castello. Vogliamo al termine di questa giornata laboriosa ma bella, fedele, ricca di folklore ma anche di autentica devozione, vogliamo dire insieme qualche preghiera alla Madonna, la salutiamo, la invochiamo, la onoriamo e rinnoviamo la nostra filiale fiducia nella sua materna protezione e chiediamo alla Madonna di Castello, anche attraverso il segno di questa pertica su cui sono raccolti i frutti della terra di questa città, che voglia sempre intercedere per noi, per la nostra vita spirituale, per la nostra anima, per la nostra salvezza eterna, ma voglia la Madonna anche concederci, per la sua materna intercessione, tutto quello che ci occorre in questa vita presente, terrena, perché possiamo viverla con dignità. Sapete molto bene che dal Vangelo si evince che Gesù partecipò un giorno con alcuni discepoli e con Maria a una festa matrimoniale nella città di Cana di Galilea e allora il vino era l'unica bevanda oltre l'acqua a tavola, no? Oggi abbiamo la Coca-Cola, le altre bevande eccetera, ma allora il vino era l'unica bevanda e a un certo punto veniva a mancare il vino e la Madonna nella sua sensibilità femminile e materna si accorse di questo fatto. La mancanza del vino a tavola costituiva un serio problema per la continuazione della festa e voi di vino ve ne intendete pure, no? Vabbè, solo non dobbiamo esagerare, anche a me piace un bicchiere di vino, non dobbiamo esagerare però, ecco, per la salute lo dico, per la salute del corpo. E non esageriamo, lo strumentalizziamo il Vangelo. Allora, la Madonna, dicevo, si accorse che mancava il vino a un certo punto e intervenne presso Gesù, ci vedi che devi fare? E Gesù l'avrebbe quasi messa a posto, insomma, che abbiamo a che fare, fatti i fatti tuoi, sono cose mie queste. Ma la Madonna non si diede per vinta, da buona madre, col potere che hanno le madri, chiamò gli inservienti e dice: non vi preoccupate, fate quello che vi dirà lui. Praticamente lo costrinse, la Madonna costrinse maternamente il figlio a intervenire e Gesù intervenne perché operò a Cana di Galilea il primo dei suoi miracoli, trasformando, come sapete, l'acqua in vino, in ottimo vino, per cui anche il maestro di tavola si congratulò con questo vino così buono. Dice: tutti usano il vino buono all'inizio e poi mano a mano quello meno buono, tu invece hai conservato il vino buono fino alla fine, disse ai parenti, diciamo, di... Basta una goccia, perché non è l'acqua che fa il miracolo, è la fede che opera, no? Se noi abbiamo la fede, non preoccupate, saremo sempre accompagnati dalla Madonna lungo il cammino della nostra vita, sempre. Abbiate questa certezza e non smarrite la mano, va bene? E viva Maria! Questa santa immagine della Santa Vergine Maria. Noi amiamo la tua Santissima Madre, Signore Gesù, crediamo nella sua potente preghiera di intercessione
e nella sua sicura protezione per tutti noi. La Madonna è talmente nel nostro cuore che noi la riconosciamo nostra madre in tutte le immagini, in tutti i santuari, in tutte le chiese, in tutte le storie. Se ci sono 100 devoti di Maria, ci sono 100 titoli, perché ognuno la vuole personalizzare, la vuole sentire la sua madre. Da qui tutti questi titoli, ma la Madonna è una sola, non dimentichiamolo mai, Maria Santissima di Nazareth.
Amaro on the line. Sorry, the man is your face. Che no bello no. Sorry, sorry, l'amaro, oh bella. Attenzione, vieni qua. Arabi de morte passa, passa, la bella Feel